Nelle notti d'inverno Nelle notti d'inverno tu stammi vicino Avvolgendomi piano mi trascini lontano In un tempo di sguardi e di mille carezze Di parole ovattate, di sogni e certezze Di minuscoli brividi e di spasmi profondi Di risate notturni, di giochi e di pianti Eravamo due anime strette, due mondi Abbracciati e felici, eravamo più che semplici amanti Eravamo due amici